10, 5, 4, 3, 2, 1, vai, sinistra 5, 50, addosso dritto vai, destra 5, al campo, destra 4 taglia, 50, accenno sinistro, 30, destra 4 taglia, 30, sinistra 5, alla Sipoco, destra 6, sinistra 5 no, 30, accenno sinistro, al palo, sinistra 4, 50, alla Vigna, sinistra 5, sudosso, in destra 4 con attenzione, 50, alle piante, destra 3 no, per sinistra 3 più, 30, alla botte, destra 2 gira molto, occhio che è sporco, 50, al palo, ritarda, sinistra 3, apre 2, 150, alle piantine, taglia, sinistra 3 più, 50, e alle canne, tornantino destro, alla pianta, sinistra 3, in spiora a destra, per sinistra 2 lunga no, alla ringhiera, destra 5 secca e taglia, sinistra 5, 50, alle canne, destra 4 lunga, taglia, sinistra 5, taglia, destra 5, al muro, sinistra 6, 50, al muro, sinistra 6, 50, al bianco rosso, sfiora a destra, taglia tutto, sinistra 5, sudosso, dritto, al pivio, destra 3 lunga no, 150, al bianco rosso, taglia, sinistra 6 e va in destra 6, 100, al terrapieno, destra 5, al muro, destra 4 più, al vuoto, sinistra 4, gira, stai dentro, 50, stai dentro, al paletto, sfiora a sinistra, in destra 4 più e continua al muro, 50, al bivio, in versione sinistra, salire, vai, sinistra 4, 30, al palo, sinistra 5, 30, sfiora a sinistra, per destra 4 più, 30, al fine rail, taglia, sinistra 5, alla vigna, taglia, sinistra 5, al terrapieno, destra 4 più sale, 50, sinistra, il cancello, sudosso, sinistro, alla vigna no, destra 4, 50 mossi, alle canne, sfiora a destra 6, per accenno sinistra e no, destra 6, 50 sudosso, occhio che sacrifica, al bianco rosso, inversione sinistra leva, 30, tornantino destro, 100, al muro, tornantino sinistro, chiude alla fine, accenno destro, 30, alle canne, destra 3 più, ampia, sì, poco, sinistra 4, penalizza, per tornantino destro, 50, al cartello rovescio, ritarda, tornantino sinistro, chiude alla fine, 50, destra 4 più, apre, ritarda, il bianco rosso, inversione destra leva, 150 mossi, alla ringhiera, sinistra 4 meno, per moltissima attenzione, sinistra 2, taglia scivola e alle piantine, destra 2, taglia sporco, occhio anche qua, fermati piuttosto, sinistra 2 no, non rischiamo, sinistra 2 no, e destra 3, taglia sporco, 30, al vuoto, destra 3, taglia sporco, 30, al terra piena, accenno sinistro, 50, alla vigna, destra 3 più, lunga sporca, taglia, sinistra 5, chiude, 30, occhio, sinistra 5 chiude, 30 sinistri, alle piante, taglia, destra 3 più, sporca, 50, sconnessi, molto sporca, al vuoto, destra 4 più, vai, sporca, per sinistra 4, taglia, sporca, accenno destro, per sinistra 5, sporca, 50, sinistri, alle piante, taglia, destra 4, sporca, in sfiora sinistra, 50, e alle piante, dosso sinistro, alla ringhiera, ritarda, per sinistra 3, sconnesso, destra 4, sconnessa, 30, alla vigna, destra 4, occhio interno, 30, per sinistra 3 più, 30, alle nocciole, destra 4, 50, alle piante, destra 3 più, al pivio, in versione destra, 150, e vai, dosso dritto, anticipa, alla pianta, destra 3 più, e al cartello, sinistra 3 più, accenno destro, e occhio alla rotonda, gira sinistra, 200, alle piantine, taglia, sinistra 5, anticipa, destra 5, 150, al paletto, sinistra 4 più, stai dentro, 50, addosso dritto, alle piante, taglia, sinistra 6, alle piantine, ritarda, per destra 2, veloce, e al bianco rosso, attenzione, sinistra 2, chiude, e... occhio che chiude, e vai, in destra 4 più, chiude, destra 4 più, e attenzione, al paletto, sinistra 5 piena, 150 sinistri, dal terrapieno, destra 5, lascia, chiude, 4, no, 100, al cartello, sinistra 4, taglia, sporca, 50, scendere, al rovescio, 50, destra 6, sfiora sinistra, ritarda, per destra 4 meno, chiude, 50, sfiora sinistra, sì, poco, destra 5, in sinistra 4 meno, al vuoto, destra 4, e taglia, sinistra 5, alla piantina, taglia, destra 5, al rail, taglia, sinistra 5, 50, sinistri, tutto pieno, e... stop! ... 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